Stamane si è rimpiattato l'Acovelox in fondo allo stradone e si è fatto una marea di murte Oh, ma io sono vigile Perché vigilo? Perché sono vigile E allora fai vigile Perché sono vigile E vigilo Vigilo perché sono vigile Se non vigilavo, capito? Allora vigile Perché sono vigile Allora vigilo, vigilo Allora andate a vedere Il che hanno combinato stamane Il che l'ha combinato la municipale Eccolo, ecco Fernandino Oh, ai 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 Qui c'è la boccia, eh Qui c'è la boccia Abbiamo fermato questo conducente dell'auto Con a bordo due bottiglie di alcol E in quantità misura 1.0 Ai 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 Ma qui c'è il cerchione Qui c'è un marciapieve Gli ha attraversato in marciapieve Ecco, vediamo il corpo di reato Una boccia di un si sai che E un'altra boccia più piccola ma più intensa Oh, io, ecco Lei firmi qui Ci metta una filmina Vai a posto A filmare anche di sotto Gli arriverà Un buono da posto al market Dice, quando tu ti sei fermato A fare la beuta No, l'ho presa il discount Costa a meno A meno risparmiato Ho fatto il conto Con 5 euro il discount Ho preso Allora Una boccia di vodka Fabricata in Cina E mezzo litro di moncello Madre in Germania Minima spesa Massima resa Il suo lo fanno Allora Eh, ma Fernandino Gli ha velito Dice, avevo principiato Ora a bere Neanche il tempo Di arrivare ai bar Va bene Sarà una lunga sera Per Fernandino E sta che mi sa Eh, se la ricorderà Poi un pochino Ti porto via O me Come cantava Non mi ricordo di Ma ti porto via O me Mi sa O io In nessuno lì Allora Sono dai vergagio In 2 anni hanno fermato No, aspetta Fammi vedere O io Lo vedo un pochino Lo sguardo lucido Guarda là Che performance Ciao Fernandino Oggi Stasera Poi Che gli è presto C'è alcuni su Gli è le 6 Gli è per la pericena Gli era a fare La spriz Viamo via Abbiamo ad andare a casa A farmi i negroni L'americano Questo qui Con la mimetica O chi le Ah, un cacciatore Si è fermato Passati Dice io Gli ha tirato fringuelli Che ho visto ogni cosa Gli ero lì Sono testimone oculare Intanto Fernandino Si dà la fuga Con la boccia Dice io La serata L'ho principiata E la voglio anche finire E me la porto La porto in questura Te la vedete No La camicia gli è bella Oh Poi dai camiciola Gli ha Fernandino Vieni la presa La cencipella La voglio anche io Ble Ma ce n'avevo una simile Comunque Ma ecco L'asportazione Della macchina Dell'automobile Vai La porti in carrozzeria O cos'è sto O chi l'è Sono testimone oculare Io per dire L'ho visto Lui gli è arrivato Con la macchina Gli ha battuto Per si marciapiede Gli è tornato Gli ha fatto la marcia E gli ha ripicchiavo Gli ha ripicchiavo Gli ha ripicchiavo